Ciao bella! Buondì, oggi un video molto particolare. Oggi vi faccio raccontare da due genitori come è stato per loro vivere il cambiamento, diciamo, del figlio, il cambiamento di vita, il passaggio da uno stile di vita a un altro. Insomma, questa transizione come è stata dagli occhi di due genitori, in questo caso dai miei genitori. Quindi vi faccio raccontare direttamente da loro tutto quello che hanno vissuto loro interiormente e non in questi ultimi 10 anni. A proposito, Enzo e Claretta stanno arrivando, li abbiamo invitati a cena, ma loro non sanno di questo video, quindi appena arrivano ci sediamo e Nina condurrà questa piccola intervista di 5-6 domande e vediamo cosa ci dicono. Bella piccola. Io non so, puoi andare avanti fino a stasera, io non so cosa stai facendo. Allora, mi giro. Siamo qui per cosa? Buondì. Enzo e Claretta sono stati seduti a questo tavolo e non sanno niente. Allora, stasera vi facciamo un'intervista. Oh, Madonnina. Io non amo molto le interviste. Allora, Claretta, la prima domanda è questa. Com'è stato per te, per voi, quando Leo ha deciso di cambiare tutto, vendere il negozio, partire a piedi e cambiare vita completamente? Com'è stato per voi? Cosa avete provato? Cosa avete pensato? È stato prima di tutto uno shock, perché io non mi aspettavo mai più che Leonardo potesse cambiare così da un giorno all'altro. E noi abbiamo pensato un momento e diciamo abbiamo sbagliato qualcosa che questo qui vuole cambiare proprio completamente genere di vita, E poi diciamo ma sarà un'esperienza che vuole fare. Già il fatto che abbia dato via il negozio, lasciami dire, subito è stato... Io te lo dico proprio, per me è stata una cosa un po' sconvolgente, perché il negozio era stato avviato con tanta buona volontà. Lui amava questo genere di lavoro, io lo vedevo, era contento, e poi così di colpo, da un giorno all'altro, dice basta, non ce la faccio più. E tutto questo sì, mi ha lasciata un po' stravolta, te lo devo dire. Mi sono chiesta tante volte... Cioè, pensavate che fosse dovuto a un malessere suo, per questo eravate tristi? Ma un malessere suo o un qualcosa che lui percepiva in noi che non andava. Fino a quel momento lì era una vita... Non voglio dirti più normale, perché forse la vita più normale è quella che sta facendo adesso, però il cambiamento, anche questo grosso cambiamento per noi è stato, specialmente per me, è stato veramente... Enzo, invece quando Leo poi è tornato da tutti i suoi giri, cammini, eccetera, che è poi venuto qui, la prima volta che è venuto qui è venuto con te, cosa hai pensato? No, non è che mi sia dispiaciuto il posto, perché il posto era bello. È logico che la casa era tutta da ristrutturare, c'era un po' di preoccupazione sul discorso della ristrutturazione, ma il posto mi è abbastanza piaciuto e quindi ho accettato di buon grado. Non è che abbia avuto dei traumi perché lui voleva spostarsi qui. Conoscevo i suoi desideri, le sue desiderata, quindi ho capito che lui preferiva stare qui un po' in isolamento, concentrarsi, lavorare un po' su se stesso, quindi per me andava bene, quello che decideva lui andava bene, quindi ho accettato di buon grado la cosa. Dicevo che Leo poi è stato qua 10 anni, adesso sono 10 anni e sono successe tante cose, sarà cambiato lui, è cambiato il posto e tutto un po'. E voi come avete vissuto questi 10 anni? Cosa avete visto di diverso? Cosa è successo in questi 10 anni? Io la prima volta che sono venuta qui, lui, è logico, qui c'era tutto, era vuota da 50 anni questa casa, quindi c'era tutto da fare, lui si era montato una tenda qui, dormiva lì fuori. E poi quando poi ha cominciato a fare i lavori, Enzo allora era venuto diverse volte per dargli una mano e allora però io tutte le volte che venivo qui e che stavamo qui al pomeriggio stavo bene, mi sedevo lì a mirare questo verde, questa tranquillità, mi rilassavo, però poi alla sera quando andavamo via che era sul far buio, io andavo via, lui è lì che te lo può dire. Pensare di lasciarlo solo, poverino. Pensare che lui lo lasciavo qui da solo proprio.
così in mezzo non aveva ancora neanche tante luci. Io ti giuro che tante volte ho pianto, ma per lasciarlo qui, vederlo così isolato, così. Poi sì che capivo che lui stava bene, perché lui mi diceva che stava bene. Ti dispiaceva pensarlo da solo? Sì, il fatto di lasciarlo qui da solo così, al buio completo, io, guarda, ne ho patito, i primi tempi ne ho patito, poi mi sono abituata. Anche Guarda, perché lui non era raggiungibile col telefono, quindi diciamo era quello un po' il problema suo. I primi tempi che lui non voleva nel modo più assoluto né avere un contatto di nessun genere. Poi anche lui comunque poi ha capito, io devo dirlo che anche lui poco per volta col passare del tempo avrà capito che probabilmente aveva una madre un po' rompina, forse come tutte le mamme, non lo so. E allora sì, una volta ogni tanto si faceva sentire. Oggi dico vado da Leonardo, vado in un'oasi di pace. Questo lo devo dire proprio. C'è da dire anche che adesso non è più da solo, quindi io sono notevolmente più rilassata. E conoscendo lui che sapeva fare un po' di tutto, non avevamo dubbi che lui sarebbe riuscito a togliersela anche in questo posto che era quasi selvaggio all'inizio. Allora, se tutta questa storia non l'aveste vissuta voi in prima persona, ma se l'aveste invece vista vivere, o se aveste due conoscenti, due genitori che in questo momento hanno un figlio che sta cambiando tutto e sono preoccupati, non sanno cosa fare, voi alla luce di quello che è successo con Leo in questi 10 anni, cosa direste a queste due persone? Lo lascerei libero di scegliere, anzi lo aiuterei come ho fatto con lui. Io non gli ho mai messo i bastoni tra le ruote, ho sempre lasciato che decidesse, che facesse. Se mi chiedeva aiuto glielo davo volentieri, quindi non ho avuto problemi. Cioè, gli consiglierei di lasciare libera la scelta ai propri figli di fare le proprie scelte di vita, ecco, questo sicuro. Io ti devo dire che con l'esperienza avuta in questi 10 anni, oggi avessi un altro figlio che vuole intraprendere la sua strada, tranquillamente gli direi vai avanti, fai la tua vita, scegli come ti piace. Sarei contenta perché io vedo in lui un cambiamento stratosferico proprio. E poi una sua serenità, una sua tranquillità, una serenità che lui ha dentro, e quindi tranquillamente gli direi vai avanti senza nessun problema. Il mio all'epoca non era il volerlo ostacolare, era che mi faceva non capire magari ecco, bene cosa non succedeva. riuscivo a capire questo cambiamento. Lui aveva bisogno di questo e infatti la sua serenità mi ha dato questa pace interiore che io oggi sono felicissima. Alla luce sempre di tutto quello che è accaduto in questi anni, no? Per Leo ovviamente c'è stato un percorso, lui ha fatto un suo percorso, ma su di voi, cioè qual è stato il, come dire, il riflesso che la scelta di Leo, di vostro figlio, ha avuto su di voi? Il cambiamento suo ha avuto un riflesso su di noi, ci ha avvicinati molto, almeno per quanto mi concerne, ci ha avvicinati di nuovo molto di più alla natura, alle cose diciamo terrene. Lui si faceva l'orto, Al vivere sano, al mangiare sano. Io fino a 10-12 anni fa mi è sempre piaciuto far bene da mangiare, stare attenta a quello che compravo, però da quando lui si è messo a produrre queste cose e cominciava a spiegarmi che bisogna cercare di mangiare sano, perché non bisogna dare i veleni, perché non bisogna... A cosa... Guarda, lo dicevamo proprio soltanto oggi io e lui. La fortuna che noi abbiamo oggi la capiamo ma veramente. Qual è stato il nostro pranzo oggi? Un pomodoro vostro, 2 peperoncini quelli verdi, 2 spicchi di aglio grattugiati, un pezzo di formaggio e l'olio buono. E pucciare il pane. E ci ha portati proprio solo oggi a dire guarda che fortuna che abbiamo. Sì. Cosa che 10 anni fa non la pensavo così. Veniamo sempre volentieri qua perché si sta bene, si sta al fresco, in mezzo alla natura, la tranquillità, la pace. Abbiamo bisogno di un po' di pace e di tranquillità. Se oggi vi chiedono cosa fa Leo, ma sono passati 10 anni che non vedo Leo, cosa fa adesso? Cosa rispondete? Fa il contadino. Fa il contadino? Fa il contadino. No, io dico Leo Certo. oggi vive in una realtà diversa, si fa l'orto, si procura il cibo
per tutto l'anno, vive con i suoi animali, con le mucche, con le capre, si fa un po' di formaggio. Leo fa una vita serena e tranquilla, è autosufficiente, vive benissimo. Io non potrei dire nient'altro di diverso che questo. Siamo veramente contenti di questa realtà. Quindi il fatto che io sia qui seduto con tutto questo verde davanti, nel silenzio, sento solo la campana delle mucche ogni tanto, è una cosa bellissima. E poi vedere è una che voi cosa siete bellissima. felici, siete appagati, per noi è il Beh, massimo, questo sicuro, è anche la questo nostra sicuro. felicità vedere voi Ecco, questa è una felici. cosa interessante, e poi magari concludiamo così, che io ho visto in voi come genitori nel relazionarvi con Leo, per quel che io ho potuto vedere in questi 2 anni, è che anche se magari in certi momenti c'è qualche incomprensione, c'è bisogno di, insomma, discutere un attimo per andarsi incontro, per capirsi, ho sempre visto però una gioia nel vedere che l'altro sta bene, cioè una capacità di saper gioire del benessere dell'altro, che secondo me non è scontata, del figlio in particolare, non Sì, dell'altro. sì. No, ma certamente. Noi, il sapere, io quando arrivo qui e vi vedo tutti e due sorridenti, vedo lui sorridente, beh, tu sei un tipo che sorride sempre, tu sei bellissima quando sorridi, ma lui così rilassato, per me è la cosa più bella che esista al mondo. Bene, ciao, a posto? Leo, vuoi dire qualcosa? Non ti vedi che c'ho solo in faccia? E tu non parli? Noi siamo sempre a disposizione, voi lo Noi sapete. interveniamo. Noi interveniamo Intervenite. per quello Intervengo. che si può, noi ci siamo, diciamo quello, ecco. Quindi siamo dei genitori contenti, Bene. dei genitori contenti, Siamo felici della felici e vostra felicità. contenti della vita che conducete. E boh. Questa secondo me è una cosa molto bella e non scontata, che un genitore possa arrivare a dire accetto completamente Certo, mio ma figlio certo, e sono ma contento certo. per lui. Bene,